Enen, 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 Enen bambino sei anni, Enen bambino tre anni, Enen donna, Enen neonato, Enen, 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 Mohamed bambino un anno, Enen. Sergio Cibi Gonzales, uomo, 26 anni, Enen, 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 uomo, 52 anni, Enen, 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 ragazzini, Enen, Dorel Lusif Florea, Enen, Ayman Karawani, Tumani Samake, Mit Singh Kapor, Amdi Mustafa. Abdelak Ghorabia, Enen donna, Enen, Cinque bambini, Enen, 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 Nasir Khalid, Enen, Rumiantis, Enen, Rubel Ahmed, Enen, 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 Enen. Enen, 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 uomo, 26 anni, Musac Albalqir, Enen, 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 ragazzina, 16 anni, Enen, uomo, 22, Afom, uomo, 26 anni, Enen, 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 Mohamed Asfak, Enen, due uomini, Enen, enen, uomo, 29 anni, Enen, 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 uomo, Enen. NN, uomo, NN, NN, tre bambini, NN, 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 uomo, 35 anni, Shadi Omar Khattav, NN, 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 NN. Sayed Mehdi Abari, Muhammad Madin, Fatah Abdul, Tesfai, uomo, 26 anni, NN, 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 NN. La parola clandestino viene dall'etimologia di questa parola, è clam di estinus, che vuol dire colui che trama nel buio, che detesta la luce. Ed è chiaro che una figura così non incute una grande fiducia, anzi verrebbe da diffidarne di un clandestino. In Francia li chiamano sans papier, da noi li chiamiamo proprio così, coloro che odiano la luce e tramano nell'ombra. Io credo che l'uso delle parole determini anche l'indirizzo psicologico che una popolazione può prendere. Quindi a volte i clandestini sono semplici, senza documenti. Quindi andiamo a eseguire clandestino. Grazie. Grazie a tutti. La pensione è massima, non sciarare, certe cose non si possono comprare. Ho un futuro tutto da costruire, moglie e figli da mantenere. Ho un lavoro sì, ma un lavoro che non so come dire. È la metafora di chi si vanta, di una casa senza fondamenti. Sono nato in un paese al di là del mare, che ho lasciato per il sogno di migliorare. Imbarcato con una luna piena, arrivavo che era già mattina. Clandestino sì, clandestino mi potrete chiamare. Globalizzato nell'indigenza, emarginato dall'ignoranza. C'è chi parla a bocca piena di opportunità, confondendo il bisogno con la libertà. Per i naufraghi non c'è altro da fare, l'unica scelta è quella di nuotare. Verso cosa no, io davvero non so più dove andare. Profuga d'orfano del vostro mondo, piccola pietra che ha toccato il fondo. Mentre tutto cambia, ritornano gli spettri della povertà. Tra lacrime e sudore, speranze d'illusioni, qualche cosa intorno muore. E ormai nessuno lo può vedere, imprigionati da un'informazione, utile idiota del potere. Imbarcato con una luna piena, scaricato come una puttana. Clandestino adesso vuole tornare, nel suo paese al di là del mare. Negli spasmi del disordine sociale, si realizza un nuovo ordine mondiale. Sulle sfoglie della democrazia, rindano i servi dell'economia. In un mondo, sì, questo mondo che non sa più reagire Alla deriva intellettuale, della mancanza di una morale. Sono nato in un paese al di là del mare, che ho lasciato per il sogno di migliorare. Imbarcato con la luna piena, arrivavo che era già mattina. Clandestino, sì, clandestino sesso vuole tornare, profughe d'orfano del vostro mondo. Di un occidente che ha toccato il fondo. Di un occidente che non si era una cosa per luna piena, Grazie.